Vespe truccate, anni sessanta Girano in centro sfiorando i 90 Come tu hai detto Stefano ci sono le piastre, conosco la salita, circa 10 km, pendenza 7%, quindi vediamo un po', però mi sembra che questi azzuri siano corretti uno contro l'altro, ma io sono contento che corrono così perché io ho sempre sostenuto che nelle categorie minori i ragazzi devono correre a briglie sciolte, senza tanti giochi tattici di squadra. Così vediamo veramente chi sono i più bravi. Well I'm very happy to have this jersey, we have a house in Lucca, the USA Cycling, so I've been here before, so it means a lot to have this jersey starting this stage today. Fuori città, fuori città Fuori città, fuori città Esco di fretta I see the stars come out in the sky Yeah the bright and hollow sky You know it looks so good tonight I see the bright and hollow sky I see the bright and hollow sky And everything looks so good tonight We'll sing la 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 Mamma mia, oggi penso, mi sono stupito da solo, però avevo tanta voglia di vincere Non ho guardato, non ho bella da speso, sono andato a tutta la prunetta fino all'arrivo E sono contento di questo bellissimo risultato Ci meritevamo questo, è una squadra forte, molto affiatata, un gruppo eccezionale E sicuramente fino alla fine si farà bene Oggi come nazionale dovevamo dimostrare il nostro valore Ce l'abbiamo fatta, abbiamo fatto una gran corsa, la vittoria di Salvatore Io sono leader in classifica ora e penso che abbiamo dimostrato di andare forte